Applausi Buongiorno Vai vai Vettila Bravo Eia E questo sirve E questo sirve Bravo Vai, vai Vai, da dietro a disposizio Sì Alci Sì Grande Guarda il grande capo! Dai! Guarda lì! Guarda lì! Guarda lì c'è questo di qua! Cattivi eh, dai! E' buona! E' buona! E' buona! E' buona! Ma questo è matto! Ma non vuol dire, stava a 5 minuti stava! E' vero! E' vero perché... E' gol! E' gol! E' gol! E' fatto? Ha sbagliato l'uscita, si la porta libera! Ma con la presa, oh! Ditemi dov'è! E' buona! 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 Salame! Annulla che questo! Ancchiamo! Salame! Dai! E' buona ora! Dai! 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 todo... ... tu... Bravo Lanno! Bravo Sottia! Bravo Sottia! Bravo Sottia! Bravo Sottia! Bravo Sottia! Bravo Sottia! Bravo Sott! E' andato bene, è andato troppo bene. E' andato bene, è andato bene.